Allora signori abbiamo detto, abbiamo detto Il treno fantasma, per completare questo boss dobbiamo entrare prima di tutti nel vagone già aperto Spingerci dentro fino in fondo e prendere la chiave, giusto? Dai ragazzi concentrati, concentrati, concentrati Vai vai entra subito dentro il respino, fammi andare in fondo, coprimi Dai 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 Si troppa uno Coprimi Crispino Mi sto coprendo Due Tre Quattro La chiave Cinque Ho preso la chiave, mo? Ho preso la chiave È completato, gg raga Gg, adesso spacchiamoli tutti, porca puttana È andato a tutti, completato? Sì ma adesso io ho un piccolo problema, che ne ho atterrati quattro e ci ho messo altre quattro Adesso arrivano tutti Tant'abbiamo fatto, non posso mettere noi siamo No, no, che quitti Oh, me bussiano Ragazzi, me bussiano Ragazzi, me bussiano Ma perché la gente me bussiano? Oh, ma dove siete voi? Ragazzi, abbiamo conquistato l'Ultreno Adesso cosa bisogna fare? Mi date Una piastra, ragazzi Boh, se vogliamo proviamo a fare il macellaio Pushiamo, pushiamo, pushiamo Grazie Uscite, raga, proviamo a fare il macellaio Ah, ma questo l'ha già dato a tutti? Sì Ah, ok Proviamo a fare il macellaio Dai, io già il macellaio l'ho fatto, però se lo rifacciamo va bene Versaglio a terra, marco dei compagni Veronica, li vedi fuori o dentro il portale? Uno l'ho confermato Ok, il portale non l'hanno ancora perso Alcuni stanno fuori Stanno ancora fetando fuori? Io ho sparato con una zona Stanno tipo verso la dietro Sì Ma il portale l'hanno aperto? L'hanno aperto il portale al centro o no? No, non credo E allora, girati tutte le statuette Dovrebbe essere quella lì, forse Quella lì a sinistra Ring verde da attivare Vengono vita poi? Sì, inizio il rituale Ok, devi stare là, devi stare là, devi stare là, però Su ste line ti cerchiamo di coprire da qui Tu pensai agli zombie? E pingaci se vedi qualcuno Hai uno zombie dietro? Dove però negli a terra? Qua ce n'è uno Ce l'è qua, ce l'è qua il giocatore Fizzato Confermato, occhio Ok, io continuo a guardare Crispino Poi pingatemi Sei pieno dei zombie Sono solo zombie per ora È aperto, è aperto, è aperto Sì, è aperto, è aperto Ok, vogliamo andare? Due controllano l'entrata Allora, Crispino Crispino e Berto controllano l'entrata No, Veronica, allo shop c'era gente Vieni qua, vieni qua, le piastre dentro ci sono Però io lo dovrei fare Sì, sì, tutti, tutti A tutti ce lo dà, raga A tutti ce lo dà Entriamo? Capito? A tutti ce lo dà Qua ci sono armi, raga Ci sono armi, ci sono armi Io ce li ho le armi, raga Entriamo, entriamo, entriamo Due controllano il portale, ragazzi Dovete sparare a tutti quelli che contro... Crispino e Berto, per favore Ma è morto che vuole sparare, è morto Crispino e Berto controllate il portale Io sono già dentro che sto sparando agli zombie, raga Mi serve una vostra mano Devi ruotare, ruota, Veronica, ruota Dovete sparare al portale, raga Dove siete? Sono qua, sono qua Ruota, ruota Controllate solo il portale voi Perché vi è entrato al portale Gli zombie pensiamo noi, raga Gli sto sparando, gli sto sparando, gli sto sparando Ora si spegna con me, ora si arrabbia con me Ragazzi il portale Se non controllate il portale ci uccidono Ora è entrato Entrate agente, entrate agente A terra Raga il portale dovete controllare Raga, se no moriamo Prendete le muni da questo Da me, da me, da me, da me C'erano le muni No, dove cazzo mi ha fatto suonare? Eh, devi tornare qua, ragazzi Uno che controlla la porta con me Vabbè controllo io Eh, ma è fuori safe, fuori safe No, puoi entrare lo stesso No, siete due in crespino Io sto controllando il portale Se vi entra qualcuno morite, raga Eh, ce l'ho come vero, eh Uno è entrato, fatto Capito? Continua ad entrare gente nel portale, raga Eh, se non gli sparo io Ma io sto finendo il colpo Non so perché non me le ricarico Quelli dalla mezza È entrato uno, è entrato uno Eh, raga Da solo non puoi controllare l'entrata Vabbè, torno da voi Torno da voi nel portale Anche se fuori safe Torno da voi Ragazzi, controllate il portale però Reggirate È entrato un altro, raga È entrato un altro Ah, io sono già arrivato Eh, io ero appena Sottile Sta per morire un macellaio, eh Eh, aspettami No, tutto il zoom Arrivando un nemico Attenzione in alto Arrivo, sta arrivando gente insieme a me Ti copro, ti copro d'acqua Controlla dell'entrata Sta arrivando gente insieme a me Ok, controllando il portale Fatto, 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 fatto Ho il macellaio dietro, eh Te lo sparo io Vai, vai, vai Disfruggiamolo Bravo, bravi, raga Cazzo, cazzo Vado da nanni zombie Vado da nanni portale Bravo, bravi, bravi Porco, due, bravi Ve l'ha dato a tutti Ma ce l'ha sbloccato? Sì, si Eh, sì Sì, ma Sì, è stato Sì, non ci tocciso No Ma, non ci tocciso Non ci tocciso Lutate Prendete le piastre E dobbiamo riuscire adesso Pronti a uscire raga Perché dobbiamo andare in safe Vai Perché qua gli zombie penso che vengono all'infinito Aspetta Pronti Andiamo al mostro al lago Vai Ho preso il portale Ci facciamo anche il mostro al lago In questa partita Ce la facciamo Tanto è l'ultimo rimasto Ci prendiamo sto tetto Gabbè siamo spawnati là Oh c'è uno sul tetto Raga quello sul tetto dobbiamo farci I rimparsi sono in arrivo Vero vero andiamo sul tettino Vieni vieni sul tettino Sul tettino Sul tettino Sul tettino E' sotto di noi Qua E' scappato E' scappato E' scappato Oh C'è chi è da lontano Abbiamo un sacco di gente sotto Teniamo sto posto E poi ci facciamo pulire questo mostro È pieno comunque Avete raggiunto la zona sicura Abbiamo già fatto due boss In questa partita raga Ragazzi non vi allontanate E' pieno lo shop Fatto uno Lo shop Confermato Dai che adesso Il rientro è disabilitato Dobbiamo stare vicini Perché c'è terra Si sta scaricando la batteria del pad Adesso Sta arrivando un nemico Attenzione in alto Bravi bravi tutti Chi su questo tetto Quelli sotto Quelli sotto Dobbiamo fare Fra Pregane di quelli lontani Uno fatto Uno là dietro C'è chi è in acqua Questi sotto Vero Questi sotto Un altro fatto Team wipe Uno Questi sotto Che appena usciamo Ci sguagliano Io sono sotto raga Ce ne sono altri In acqua Che girano E chi è sotto Comprò qualcosa Allo shop No Mi hanno pushato Dove ho detto Che sotto Era una marda No dobbiamo scendere Grazie No Fumogena No Che autoressa Io sono morto Maffa madre Odio Odio Oh Non sento più niente Dozzo Ha fatto il devasto Dove sono Mi serve un ping Raga E' qui Sono tutti in acqua Tutti in acqua Tutti in acqua Ho visto uno Hai uno vicino a te Ma aspetta Sono washhot io Mi devo piastrare Mi devo piastrare Bravissimo Audio Piastrati con canone Siete in cinque Ce l'hai in acqua Ho fatto Ho fatto Ho fatto 1v1 1v1 Fammi uscire Noo Questo manco Se ne ho accorto Noo Che sfiga Che sfiga Che partidona Però ci siamo fatti Due boss Raga Applausi Abbiamo fatto Il boss Del treno E abbiamo fatto Il boss Macellaio Siamo arrivati Secondi Per colpa Di quelle mine 15 kill Cazzo Ho fatto tutto io Io ne ho fatte 11 Abbiamo fatto pure Un bel po' De kill Peccato per il secondo Posto Raga Peccato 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 Per chi vedrà Questo video Su youtube Ragazzi Like Iscrizione Seguitemi I link che trovate In descrizione No Mamma mia Non so parlare oggi Vabbè Fate quello che volete Ci vediamo al prossimo video